Sei entrato nel giardino interiore Oleandri ed i pischi Premevano i cancelli Arance mature risplendevano al sole Tra zampilli d'acqua d'oro Eppure era notte La mia pupilla è ferita da tutta questa luce Che promana dal tuo centro buio Non un cercare fuori Ma uno scavare dentro Nell'ardore vegetale della terra argillosa ed umida Sono entrata nel giardino anteriore Quello dove abitavamo insieme E non ho visto altro che fontane spente E cenere Chiudo gli occhi Ora E solo così Ti incontro